Tu sei l'una delle massime esponenti del calcio italiano per il femminile, gioco e studio negli Stati Uniti E sono i fattori Ai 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 ai, SAURO FATTORI E ti spegne un cuore lontano da te E pensa soltanto alla droga Ai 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 ai, SAURO FATTORI E ti spegne un cuore lontano da te E pensa soltanto alla droga SAURO FATTORI dopo una vita torna a Ferrara La festa della Curva Ovest, com'è tornare in questa città dopo 30 anni da quella infelice esperienza? Eh sì, è vero, però sono contento, felicissimo di essere qua Poi ora qua mi hanno accolto veramente come uno di loro, uno di voi diciamo E sono felicissimo e niente Non ho un bel ricordo a livello professionale, però ho un bel ricordo come città e come persone Sei uno di noi perché si canta spesso il tuo nome a proposito e anche a sproposito Sapevi di questo coro come... L'ho saputo casualmente L'ho saputo casualmente perché un mio amico mi mandò questo video e io rimasti molto perplesso Ma poi anche entusiasta perché vuol dire che qualcosa ho lasciato nella mia diciamo corta esperienza E' stato avuto qui a Ferrara Poi come ho detto qua la spalla all'era Leonardo semplice insomma che è un mio amico E sono più che felice, sono sempre stato difuso della spada e adesso lo sono ancora di più Ma questo coro con queste parole un po' particolari non ti ha fatto un po' riflettere sulla sua genesi? No, no, non mi ha fatto riflettere perché questo sicuramente è un coro Delle volte si dicono delle cose anche per far tornare la rima Bene essere chiari Anche perché quando sento di la droga io sinceramente la droga non sento niente Poi prima ho saputo da loro che la parola era un'altra però poi è stata cambiata giustamente Per renderla un po' meno scurrile mettiamola così Per renderla un po' meno scurrile mettiamola così